Ora faccio vedere la tua moglie, ma che è a me la casa Sai come dice la tua moglie? Ma dove ti vuoi fare? Mi vuoi fare un piccnicco Ho una corsa in bicicletta Alla corsa del bicarbonato di tolto Com'è andato, eh? Non fai a bicicletta che ti metta l'olio Ma hai fatto poco la cosa? Cinto da l'olio, me ne penso che ho fatto l'olio E perché ci faccio? E perché ci faccio? E ce l'ha, ce l'ha Non dobbiamo facciare l'olio perché Troppo... Non dobbiamo facciare l'olio Comunque... Aspetta, sei a me di 100 euro, eh? No, no, era un euro No, era un euro Era un euro Era un euro Marrone, qui lo ti avete qui per i 80.000 No, che scampare da 80.000 No, 80 E' un euro Ma quando vuoi? Ma vuoi che vuoi dire a te? Io non lo conosco Non so chi sei Vino niente, eh? Vino niente, eh? Vino, arriva, eh? Arriva, eh? Abbiamo assaggiato un po' di vino E certamente E' Stiamo insolto Stiamo insolto Stiamo insolto Lo sponsor Che ce l'ho portato Ma... E' un euro Arrivami Arrivami No, è rima, è rima Inizio Ma ci ci diamo Ma prima di vedere Poi vogliamo dare pure in testigliare con gli altri All'altro Ma che pancia Facelo Tirateli Vinciti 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 Mazzini Ma non l'ho più mai fatta, vincitare Vinciti Environ Grazie.